5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, attenzione inversione destra, leva 100 bravo dai, attenzione tornante sinistro, tornante sinistro, in destra 4, meno 2 tempi no, destra 4, queste 2 tempi, in accenno sinistro, in destra 3 meno, in sinistra 3 meno, 20, sinistra 3 meno, 20, destra 4 meno secca, 50, 50 al palo, destra 4 secca no, 20, sinistra 4 secca, sinistra 4 secca, per dosso dritto, in attenzione sinistra 3 più, sinistra 3 più, in destra 3 no, in sinistra 3 meno, gira, 20 alla casa, ritarda, destra 2, gira no, destra 2, gira no, per sinistra 2, sinistra 2, per sacrifica, sinistra 3 più, in destra 2, per sinistra 2 più e gira, sinistra 2 più e gira, per sacrifica, destra 4 no, sacrifica, destra 4 no, in sinistra 2, per ritarda, destra 3 meno no, in sinistra 4 più no, in sinistra 4 più no, in destra 3 più, 20, sinistra 5, in attenzione, destra 3, attenzione, destra 3 per ritarda, sinistra 2, in tornante destro leva, tornante destro leva, 20, bravo Matti, tornante sinistro, per sinistra e destra piena e taglia su fine, sinistra e destra piena, taglia su fine, bravo.